Ciao ragazzi. Iago rollo che ci dovrà rompere le palle anche in questo video, ora ragazzi. Ma veramente Iago, ma vattene a fanculo. Bravo, però ci siamo skillati e oggi siamo più forti tranne Jumpetech. Eh ragazzi però c'è un problema, io mi sono scordato a scendere il personaggio e ho un alce con le corna, quindi... E fate le domande, no? Devi regolare i conti, ma che torni a casa. Minchia ora ci vado a rompire i quenna. Eh? Guarda che cerco su Google. Facciamo quella di Natale. Di Natale. Guarda, quella di Natale, che sono la renna, mi trovo meglio a mio agio. Eh, è vero, tu stai. Quella di Natale e vanno tutti di là. Quella di Natale e nessuno mai fa la di Natale, quanto fate schifo per me. E ha vinto la bontà, la saggezza e il gatto. Allora, pronti a fare il culo su questo gatto. Allora, chi siamo? Io sono il gatto, chi è la bambina? Io sono l'espermato zoo nero, io sono quello che per te regali. La renna, il cornuto, perfetto. Jumpetech ha il cornuto in questa nuova partita. Dove cazzo vai? Vieni qui. Ragazzi sono super skillato, ma sono tutto super fomentato. Sono io. Dai che vi ammazzo tutti, mother fuck? Wiii. L'amulanza, i gelati, voglio un gelato, ti prego. Ok, questo non è il caso. Ciao. Eh no. Guarda, Iago. Rollo, maledizione. Ma non ho fatto nulla io. Guarda che stiamo delle palle inutili, che arrotoliamo come da merda. Ma io questa cattiveria nei miei confronti non la capisco però eh Sì no perché basta Iago basta te lo dico Ah non la capisci? È un pomeriggio ragazzi che registriamo e è un pomeriggio che vince Basta Quindi adesso tutti attivare camperigno Ma se fate schifo voi non è colpa mia Camperigno Ci penso io a battere questa merda Tu riesci a fare questo? No si sono morto Anche io sono morto Mamma mia Ma io ho fatto la merda faccio la merda Aia quanto? No sono bloccato ragazzi Sì Sì Lo uccide Così ci piace Così ci piace Così ci piace Morto Sono un bello morto Resto in peace Olè guardate ragazzi la mia pussy come salta La mia pussy No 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 Ma che è Alla corra E poi dice tanto a me Ma perché muoio stavo dietro Perché si è andato troppo Ragazzi ma qua mi fanno i conflotti Ma che aperta No no Aspettate Sono un bravo Dai Ciao ciao Oddio muore camper Oddio Oddio abbiamo ucciso camper Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vai che l'ho ucciso ragazzi L'ho fatto fuori Sì da tra Mike Shosh e Pietro Attenzione ai limiti dell'evoluto No No mi sono colpito da solo Col mio stesso razzo Oddio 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 che sono forta a questo gioco Come uno stronzo Mi sa che lo sei Ciao Oddio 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 Dai uccidete camper Oddio camper Oddio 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 La bova La borra La borra La borraccia La borra La borra Cos'è La borra Guarda che muoio di nuovo Perché vado troppo Io ragazzi vado troppo in alto Oltre i limiti del cielo Evoluti proprio Ai limiti dell'evoluto Dai che ha vucito tutti No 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 Motherfog No Vai allora vai Su perami Sì col cazzo C'è l'artiglio C'è l'artiglio L'artiglio E muoio Prendilo Sì Oh mio dio È successo È successo Rinchiudate le bambine Rinchiudate i bambini Mai ciò ci ha vinto La bontà Le cose Che schifo L'amore Domando bro Tra indietro Ma perde Tu Sì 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 Uccidiamo Iago Ragazzi Non cazzeggiamo adesso Mi avete fatto incazzare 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 All'Akbar No Cosa cazzo hai fatto Fa culo Oh mio dio Oh mio dio Doppietta Ho fatto doppietta Ragazzi Stiamo giocando per la gloria Eterna La bontà E porco No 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 Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao Ciao ragazzi Oh Oh Ancora Oh ragazzi Sto super in forma Sto super in formissima Sto periodo E vai a casa Chicchetto Sono un gatto matto Attenzione Il mio inciampa Il mio inciampa C'è gli stinchi Prendilo No No Lo prendeva Minchia se ti prendevo davvero Corri Mike Chosh No è finita qua Che schifo Oh Ancora lui Non schiatta mai A Corollo Usa i trucchi Cheater Dai lo struzzo Il rampini dorati Ma in questa Ma in questa Ma si farà anche la calce Cosa È una battuta La calce struzzo Maria veramente Che poi si fa la calce struzzo Le battute di Mike Chosh Maria lo smetti Cos'è per me Non mi chiede Rotti il ca Sì sì Oh raga Sto laggando Come lo schifi Dolz Non vedo più niente Che cosa è successo Ragazzi Io non so che cosa è successo Mi sta laggando Non si posso chiedere Che ha fatto Iacorollo Non lo sapremo mai Noi ragazzi Perché è successo qualcosa Che non abbiamo visto Una provata È successo qualcosa Che non abbiamo visto Però vabbè Ma con 3x non scopo No vabbè basta Vabbè che non scopava Lo sapevamo Ma Doveva essere un segreto Vabbè adesso ti straccio No no figlio di puttana Quella che siamo stati in due Quindi siamo due figli Mamma mia ragazzi Davvero Esatto Rovinate amicizie Durature da una vita Oddio mi bruta il naso Non mi posso grattare No gattina No affaccina Ma adesso non mi posso grattare il naso Eee guarda No regà No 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 Oh Mike Mamma mia Mike Shosh ha i limiti dell'evoluto Mike Shosh ha i limiti dell'evoluto Dai vandala a casa Siiii Siiii La f***a Siiii Hai i limiti dell'evoluto Mamma mia non so che sta succedendo Adesso vi rilascio dietro Brutti bastardi Piatevi il minissile Oh ma che cazzo è successo Non lo so Ancora lui Ancora può vincere Andiamo a Berlino Beppe Andiamo a Berlino Beppe Andiamo a Berlino Beppe Guarda come Faccio le No È successo ragazzi che sto vincendo Ecco che è successo Ti fate per me Ti fate per me Non mi piace Adesso no No Vi faccio un buccio del culo che ha visto Ma che thief Guarda c'è sempre qui cazzo De sacrifici De 12 Che c'è? Ma gli è male? Ma gli è male? Ma gli è male? Ma gli ha palle Ma gli ha palle davvero Ragazzi veramente mi sta venendo l'ebola come si gioca a sto gioco No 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 Ma veramente fai schifo Ma che cazzo? In certi momenti In questo gioco non si capisce avere un cazzo No infatti io vado solo dritto Quello che succede succede Vai mangia di la mia merda Mangia di la mia merda Gianni Un abbraccio Vai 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 ragazzi Si sta giulando per la gloria, l'onore La belta Ma che cristo E che cristo E che cristo dai gorri Una bella combattutissima Combattutissima Oddio Oddio Vai ragazzi Tutti insieme No No Vai ragazzi tutti insieme Ragazzi tutti insieme con me Ci sta giulando Ci sta giulando Ci sta giulando No Stinchineri No No Cazzo No No Veramente Ancora Camper Non lo voglio più giocare con lui Cazzo Ma che è successo Ma che è successo Ho usato il rampino Vabbè ragazzi anche questo video su speedrunners è terminato Io ringrazio i miei amici Dell'unico Quindi ringrazio jumpy dinky Mi raccomando ragazzi lasciate 10.000 like perché alla prossima batterò Mike Shosha Mike Shosha Si si volano le parole Inventate Guarda neanche se prendi a 600 Mi batti Ringrazio quindi Camperollo Ciao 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 E quindi ragazzi Arriviamo 8.000 mi piace per un prossimo video su speedrunners Io vi do appuntamento per questi video Un saluto a tutti da Mike Shosha Alla prossima Ciao ragazzi Ciao